Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Mattoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.mattoscacco.com. Ciao a tutti amici di Mattoscacco, ben trovati! Le leggende non tramontano mai e creano tantissima curiosità intorno a loro nel momento in cui scendono in campo, ed è proprio il caso del giocatore che qui con il bianco vi presento quest'oggi in una partita molto bella, molto recente, giocata a Reykjavik, dunque in Islanda. Si tratta di Vasilij Ivanchuk che con 2664 punti affronta un maestro internazionale di nome Thomas Willems. Perché Vasilij Ivanchuk è una leggenda? Molti di voi magari avranno già sentito il suo nome, molti di voi magari avranno visto i suoi risultati negli anni e la sua creatività. Vediamo se dopo un piccolo stop da parte sua, quindi dopo qualche mese, qualche anno di inattività, se la scacchiera è riuscito a mantenere questa creatività che lo ha contraddistinto negli anni. Il bianco gioca e4, il nero c6, dunque d4, d5, e qui siamo nel pieno dell'apertura Caro-Kann. Non conosco il repertorio del nero, però dobbiamo dire che l'apertura Caro-Kann è una di quelle aperture più solide contro le quali è veramente difficile cercare di ottenere vantaggio, o comunque sia cercare di creare degli squilibri quanto prima, soprattutto in apertura. Il bianco cattura, dunque variante di cambio, che cambia nome e si trasforma nell'attacco Panov nel momento in cui decide di giocare c4. Come vedete questi due pedoni sono abbastanza forti, qualcuno potrebbe aver già riconosciuto la stessa struttura pedonale magari di altre aperture, tipo del gambetto di donna. Fa la differenza che il nero non ha un pedone che difende il pedone centrale. Quindi l'idea di posizionare un pedone in c4 è cercare di smontare il centro del nero. Il nero da parte sua in questo tipo di posizioni solitamente non gioca mosse del genere. Questa è una mossa un po' bruttina perché chiaramente chiude questo alfiere, ma cerca di creare quella tipica posizione dove da nero magari per un po' soffrirà un po' l'iniziativa del bianco, però a cambio avrà una struttura pedonale migliore. In questa posizione il nero ha giocato cavallo f6, dunque cavallo c3 e pedone g6. C'è da dire che quando il bianco, o meglio, quando il nero, ad esempio in questo caso, poteva catturare, sicuramente si sarebbe trovato di fronte un pedone isolato, che è l'idea della strategia dei pezzi neri in questa variante. Questi pezzi bianchi comunque sia sono ben coordinati, non è da escludere che si possa cercare iniziativa sulle case bianche, e non è da escludere, o comunque sia ricordate che da bianco, o meglio, ogni volta che c'è un pedone isolato si gioca sempre sul colore opposto, quindi questo tentativo di ricerca di iniziativa sulle case chiare, posizionando il cavallo al centro della scacchiera, è sempre qualcosa di utile, è sempre qualcosa di comodo. Il nero tendenzialmente decide di cambiare in c4 quando il bianco muove l'alfiere, facendo quella considerazione tipica di altre aperture, che è la seguente: io ti faccio perdere un tempo perché tu muoverai lo stesso pezzo due volte. La partita è continuata così: g6, donna b3, cercando di provocare questa cattura, e adesso questa cattura sarebbe molto meglio per il bianco, perché oltre all'alfiere la donna si coordina con lui, crea la prima coordinazione, la prima batteria presente all'interno della scacchiera con attacco sulle case chiare. Donna b3, alfiere g7, pedone per d5. Il bianco, tra virgolette, materialista, dice: ok, tu non lo volevi catturare prima, io ho fatto delle mosse di sviluppo, l'ho difeso e adesso vediamo se riesce a recuperarlo. Arrocco corto, alfiere f4 e adesso pedone a5. Seppur una posizione strana, siamo in piena teoria. Qual è il compenso di questo pedone che per adesso il nero non può catturare? L'idea è cercare di allontanare i pezzi bianchi dalla sua difesa e cercare di approfittare poi da nero del re che è rimasto al centro della scacchiera. A3, giocata da bianco, giocata da Vasilij Ivanchuk, chiaramente mossa necessaria per evitare A4 che avrebbe dato fastidio alla donna. A4 arriva lo stesso e donna in A2. Da lontano è un dispiacere vedere la donna relegata, vincolata lì all'angoletto, perché essendo uno dei pezzi più veloci
ai più forti che abbiamo all'interno della scacchiera, spostarla lì al bordo vuol dire limitarla parecchio. Però è una scelta pratica, vogliamo mantenere quel pedone in più. E 6 da parte del nero, che nonostante abbia di fronte uno dei giocatori più forti della storia dello scacchismo internazionale, non si tira indietro e decide di giocare in modo logico. Il mio avversario è rimasto con i re al centro, so che devo aprire la posizione e chi se ne frega se ti do un pedone. Quindi mossa molto logica, ti sacrifico un pedone perché voglio aprire il gioco. Pedone 6, dunque alfiere per 6 e alfiere C4, la mossa della partita. Donna cattura in D4 e alfiere per 6. A questo punto il gioco prende una via complessa, una via tattica, dinamica, ci sono tante intermedie, questo è un alfiere che per adesso è possibile catturare, possiamo anche catturarlo dopo, o possiamo, così come andate in partita, catturare quest'alfiere per poi guadagnare tempi contro questo re che è rimasto un po' esposto. Il bianco, da parte sua, non è più riuscito a mantenere il pedone di vantaggio e allora significa che in questo momento sta peggio, perché se a pedoni pari io ho il re al centro significa che ho sbagliato qualcosa in apertura e sicuramente questo è il caso. Cavallo E2 cerca di rimediare un po' i danni, quindi mossa di sviluppo che guadagna un tempo attaccando la donna avversaria, e quando la donna si sposta l'alfiere si ritira in C4. Questo è il momento importante della partita perché, come dicevo prima, il materiale all'interno è pari, il bianco probabilmente ha delle idee future su questo pedone che è rimasto bloccato e il bianco con molta probabilità vuole cercare di prendere iniziativa verso quella zona più importante della scacchiera che è il centro. Che vuole fare il nero? Il nero, da parte sua, sicuramente vuole cercare di approfittare del fatto che il re sia ancora rimasto al centro e quindi vuole cercare di creare nuove minacce. Il nero gioca a cavallo C6, a rocco corto ovviamente la mossa più tranquilla, quella che risolve gran parte dei problemi, ma Ivanchuk decide di giocare torre D1. Torre D1, in fondo c'è una colonna libera, il primo che la conquista è il primo che la mantiene e quindi Ivanchuk posiziona la sua torre lì, controlla case centrali ed effettivamente non sembra essere una mossa che compromette la posizione. Il suo avversario, Thomas Willems, decide di giocare torre A5 e questa è una mossa che secondo me non è molto naturale, anche perché posizionare una torre sulla quinta o quarta traversa spesso significa posizionare la torre in una posizione esposta e quindi facilmente attaccabile. La torre in A5 non mi sembra una mossa naturale, però mi sembra una scelta pratica perché probabilmente ritiene il nero importantissimo il controllo di questa casa D5. E quindi via A5 voglio controllare D5 per evitare che il bianco con facilità riesca a posizionare un pezzo lì. Ricordate che tutte e 4 le case centrali sono poi di fatto le case più importanti. E quindi il giocatore che riesce per primo a occuparle posizionando un pezzo leggero, poi magari porta un pezzo pesante e così via, a grandi linee avrà sempre un gioco più facile. Pedone H3, e anche questa scelta in parte mi sorprende, intuisco che il bianco abbia il timore che dopo a rocco il cavallo possa saltare in G4 e se il cavallo salta in G4 chiaramente, ad esempio vi mostro, se il cavallo salta in G4 ci sono delle minacce di matto che mi obbligano a fare mosse che probabilmente non voglio fare, tipo cavallo G3, magari nelle intenzioni, nei piani, nelle idee del bianco non era prevista questa cavallo G3. Il nero immagino che possa continuare così con successive minacce di matto. Torre A5, tornando alla partita, H3, pedone B5 e adesso vediamo una nuova idea. Prima, qualche minuto fa, vi dicevo ok, non ho ben chiaro il perché di torre A5 e torre A5 aveva l'idea anche di fare B5. B5, ok, è una buona mossa, però come vedete questa torre è rimasta lì al bordo della scacchiera. Io non vorrei mai essere nei panni di quella torre, è un po' limitato dai nostri pedoni. Alfiere D5 per Ivanchuk, cavallo E7, vogliamo semplificare, vogliamo togliere pezzi dalla scacchiera e l'alfiere zitto zitto ritorna in F3. Controllando l'intera diagonale, dando uno sguardo in difesa al proprio cavallo e chiaramente rafforzando quel possibile arrocco che si verifica alla mossa successiva.
Il nero attacca, il nero vuole cercare di dire la sua, un cavallo che manovra va in H4 perché è pronto a rovinare la struttura pedonale dell'arrocco. Ma di fronte al nero c'è un giocatore molto quotato, Ivanchuk, che gioca a cavallo D4 per prevenire questa cattura alla quale rispondere con la cattura e cercare di portare la torre in gioco occupando la seconda e unica e altra traversa, o meglio colonna libera. Cavallo per F3, scacco, cavallo riprende e la donna si nasconde in B8. A questo punto il controllo di due delle tre colonne libere ce l'ha il bianco, e allora il bianco vi dico che dal nulla, quindi ha iniziato la sua partita in questo modo, voglio attaccare, il nero ha recuperato, il nero stava meglio, adesso probabilmente il bianco sta leggermente meglio. Cavallo H5, cavallo D5 verso il centro, cercando di creare forse fastidiosi salti, e cavallo G5. Silenziosamente ci sono due pezzi che convergono sul punto F7, una casa importante dove si trova il re avversario. Alfiere F6, l'alfiere di fianchetto ricordate che è sempre il protagonista della strategia del giocatore che lo ha messo in fianchetto, quindi cambiarlo con molta facilità spesso non è la scelta migliore. Cavallo E4 minaccia a volte questa cattura, re G7 e adesso B4. B4 è furba, da una parte blocca questi pedoni e dall'altra crea quell'idea che vedremo tra un po'. Quindi io catturo, lui ricattura e dopo donna A7 accade qualcosa. L'idea di B4 era quella di bloccare i pedoni, ma anche quella di liberare questa diagonale per la nostra donna. Quindi facciamo attenzione, c'è un momento in cui questa donna potrebbe creare iniziativa proprio lungo la diagonale. Il cavallo in H5 è rimasto al bordo della scacchiera, vincolato, non ha più case di rientro, e infatti adesso dopo G4 il bianco passa in vantaggio, il cavallo è rimasto senza case, quindi verrà catturato. Torre per A3 intermedia, attacco la donna, dietro la donna c'è un pedone lì da lontano che cercherò di catturare. Donna B4, la mossa giocata, e dopo torre per H3 ci sono già due seguiti vincenti, catturare il cavallo, oppure la mossa di Ivanchuk che è molto carina, che è cambio in F6, lui mi riprende e dopo donna B2 in realtà non resta altro che arrendersi, il cavallo è inchiodato e la prossima arriva un pedone G5 che guadagna il cavallo con una fortissima iniziativa. Ci sono reti di matto dovute alla coordinazione di questi due pezzi. È una partita molto bella, quindi vi dico che il bianco Vassili Ivanchuk non è affatto arrugginito, è tornato. Rivediamola. E4 C6 di 4 D5, attacco Panov per il bianco. L'idea del nero a volte è quella di creare un pedone isolato e su questa linea con donna B3 il bianco accelera un po' il suo controllo al centro, quindi cattura al centro a rocco corto e dopo A5 intenzione A4 nasconde la propria donna in A2. Questa sequenza non mi piace tantissimo perché siamo in una situazione un po' passiva da bianco. È vero che soffriamo per avere questo pedone di vantaggio, però nel momento in cui il mio avversario recupera il pedone così come è avvenuto in partita abbiamo senz'altro una posizione molto più difficile da giocare. Torre D1, torre A5, H3 prevenendo cavallo G4 e nel giro di qualche mossa accade qualcosa perché come avete visto l'alfiere attraversa la scacchiera per nascondersi lì sul lato dove poi arrocchiamo. Tutti i pezzi del bianco adesso hanno un ruolo, i pezzi del bianco sono meglio coordinati e nel giro di poche mosse torre 1 controllo della colonna, cavallo H5, cavallo D5 voglio prendere spazio, torre 6 e a questo punto tutto contro F7. Alfiere F6 che sembra una scelta pratica, vogliamo scacciare quel cavallo da G5, subisce cavallo E4, attacco doppio, quindi re G7 e adesso B4, la mossa geniale da parte di Ivanchuk che porta una sequenza vincente sfruttando il cavallo in H5 che è rimasto senza case. Povero lui, perché dopo G4 effettivamente andrà perso per via della tattica che avete visto in partita. Donna B2, il bianco vince, partita molto bella, spero che vi sia piaciuta. Come sempre l'invito è quello di commentare i social di Mattoscacco. Ciao a tutti!